Buongiorno telespettatori di Tele4, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Dunque sono stati trovati, è notizia di pochi minuti fa, i corpi di 2 dei 3 ragazzi scomparsi a Premariacco in seguito ad una violenta piena del fiume causata dal maltempo. Sono i corpi delle 2 ragazze. Noi tra qualche minuto saremo collegati con il nostro collega Omar Costantini, che è sul posto, e vi diciamo per il momento che i corpi sono stati trovati non lontano dal Ponte Romano, dove erano stati avvistati l'ultima volta e da dove i vigili del fuoco avevano vanamente calato delle funi affinché i ragazzi, trascinati dalla corrente del Natisone in piena, potessero afferrarsi. Questo è appunto le ultime notizie. I genitori, i familiari delle vittime sono stati immediatamente avvertiti. Il presidente della regione Massimiliano Fedriga ha espresso il proprio cordoglio per questo avvenimento. Logicamente si cerca adesso il corpo anche il giovane che è anch'esso scomparso, però credo che siamo collegati con Omar Costantini, che è proprio a Premariacco. Buongiorno Omar, ti cedo la linea. Sì, buongiorno Umberto, buongiorno telespettatori. Purtroppo è un triste buongiorno quello che vi stiamo dando qui da Orsaria di Premariacco. Siamo proprio all'altezza del ponte che divide le 2 frazioni di Orsaria e di Leproso, perché come hai già annunciato tu Umberto è stato recuperato intanto un corpo, pochi minuti fa è stato caricato a bordo dell'ambulanza, purtroppo senza vita, e trasferito a disposizione dell'autorità giudiziaria. In questi istanti, mentre stiamo andando in onda in diretta telefonica, nell'attesa anche di riuscire a darvi anche le prime immagini qui da Orsaria, è in corso il recupero della seconda salma. Si dice sempre della ragazza, scusate, queste sono le notizie che vi sono giunte praticamente in tempo reale. Il corpo di entrambe sono stati recuperati all'altezza della località di Paderno, che è proprio a metà strada tra il Ponte Romano a Premariacco, dove è avvenuta la tragedia, dove i 3 sono stati inghiottiti dalle acque, e il ponte dove mi trovo io in questo momento, che divide Orsaria a Leproso. Dicevo, con un mezzo speciale dei vigili del fuoco stanno recuperando anche il secondo corpo, perché probabilmente è incastrato sotto una forra, come purtroppo gli abitanti qui del posto avevano, intuito, e qualcheduno aveva detto, insomma, aspettate un attimo che il fiume cali la sua portata, e purtroppo li troverete sicuramente non tanto lontani, e questo si è avverato, perché chiaramente adesso il Natisone si sta scaricando con una portata classica del periodo verso valle, e chiaramente i corpi stanno cominciando a riaffiorire dalle acque. Come detto, una ragazza è stata recuperata poco fa, caricata a bordo dell'ambulanza e portata probabilmente a Cividale, all'interno della cella mortuaria, insieme ai parenti, scortati chiaramente dai carabinieri per il riconoscimento. Tra qualche istante, tra poco arriverà anche il secondo corpo della seconda ragazza, che verrà recuperata proprio qui dove ci troviamo noi sul ponte, e portata anch'essa a Cividale all'interno della cella mortuaria per il riconoscimento. Posso immaginare, insomma, la situazione. Sono parole che onestamente non ci sono, ecco, come si dice. Possiamo parlare tanto, ma poi alla fine la tragedia purtroppo si è consumata. Del ragazzo invece al momento non si hanno ancora notizie. Okay. Omar, grazie per il collegamento, buon lavoro. Grazie anche a voi, se avete bisogno siamo qua. Perfetto, grazie al nostro collega Omar Costantini. Adesso giriamo pagina, andiamo in Piazza Unità a Trieste, dove questa mattina si sono tenute le celebrazioni per la festa della Repubblica. L'appello del sindaco: amiamo il nostro paese e rispettiamone le leggi. Il 2 e il 3 giugno di 78 anni fa l'Italia sceglieva fra monarchia e repubblica, votando per quest'ultima. L'Italia moderna nasce allora con i suoi pro e i suoi contro.
Stamani in Piazza Unità con il solenne alzabandiera, Trieste ha celebrato, secondo un cerimoniale ormai consueto pur non particolarmente ingessato, l'anniversario di una data che non le appartiene in senso stretto, giacché lo ricordiamo noi prima che qualcuno ce lo rimproveri, il nostro territorio non prese parte al referendum del 1946. Eppure, è lo stesso sindaco a ricordarlo, il 2 giugno assume un'importanza propria e particolare alla luce di un presente non semplice. 2 giugno, festa della Repubblica. La Repubblica vuol dire il nostro paese, dobbiamo ritornare ad amare il nostro paese, a osservare le regole e le leggi del nostro paese. Non possiamo continuare così e poi in un momento di guerra e di tutto, io chiedo a tutti i cittadini di compattarsi e di essere insieme ed amare questo paese. Il sindaco, in piazza stamani, è poi tornato su un tema che gli è caro. Al 2 giugno del 1946 ragiona si è arrivati immediatamente dopo la dissoluzione del paese causata dalla Seconda Guerra Mondiale. Fu il primo tentativo di ricominciare una strada nuova che superasse un secolo, il Novecento, che soprattutto nelle nostre terre ha lasciato una traccia fino a qualche tempo fa ritenuta indelebile. Nel 2001, quando sono arrivato, la situazione era drammatica, poi 3 presidenti, Josip Turco e Napolitano, i 2 presidenti Mattarella e Pacco che sono dati la mano a Basovizza e ai fucilati sloveni e croati, credo di aver chiuso quella pagina drammatica di questa città nel Novecento. Da lunedì saremo liberi dal fisco, nel senso che dall'inizio dell'anno e fino ad oggi gli italiani hanno lavorato per pagare fondamentalmente le tasse e quest'anno a questa data ci siamo arrivati pure un giorno prima. Il dato è stato reso noto dalla CGIA di Mestre. Questo è l'ultimo fine settimana dell'anno in cui gli italiani lavorano per il fisco, il cui gettito per il 2024 dovrebbe essere di 909,7 miliardi di euro. Da domani per la CGIA di Mestre scatta il cosiddetto giorno di liberazione fiscale, un traguardo importante anche se puramente simbolico. Ma il carico fiscale continua a gravare, sebbene quest'anno la pressione sia destinata a scendere dello 0,4% rispetto al 2023. Per il 2024 sono stati necessari dunque 154 giorni di lavoro, sabati e domeniche inclusi, per adempiere a tutti i versamenti fiscali. Rispetto al 2023 quest'anno ci liberiamo dal fisco un giorno prima, anche se da calendario sono 2, poiché il 2024 è un anno bisestile. Se per coloro che le tasse le pagano fino all'ultimo centesimo il Tax Freedom Day è una scadenza idealmente da festeggiare, per chi invece non le paga o lo fa sporadicamente è un giorno come un altro. In quest'ultimo caso ci sono ad esempio i lavoratori completamente o parzialmente irregolari che secondo una stima dell'Istat riferita al 2021 sono almeno 2,8 milioni. In termini assoluti le regioni che ne contano di più sono la Lombardia con 439.500 unità, il Lazio 366.000 e la Campania 308.000. Se facciamo riferimento invece al tasso di irregolarità, le regioni del Mezzogiorno sono quelle più interessate da questa piaga. Andiamo con le immagini davanti allo stadio dove c'è attesa per il concerto di Ultimo questa sera alle ore 21. Come vedete c'è già parecchia gente che in qualche modo presidia gli ingressi allo stadio per avere i posti migliori quando alle 17 apriranno i cancelli. Ci sono, l'abbiamo detto e ripetuto nei giorni scorsi, tutta una serie di divieti di sosta e di percorsi modificati delle linee di autobus di Trieste Trasporti, soprattutto le linee 8, 10, 52 e la notturna C. Questa è appunto la situazione attuale. Vi ricordo anche che questo pomeriggio è previsto un corteo che a partire dalle ore 15 scenderà dall'Università di Trieste per arrivare in centro città. È un corteo universitario, quindi insomma fate attenzione per quanto riguarda gli spostamenti odierni. Una crisi troppo lunga. Enrico Samer, presidente della Samer Shipping, così giudica quanto è venutosi a creare con l'impasse di Suez. Una crisi che non vede al momento una soluzione alla portata.
Questa è una situazione che sta ripercuotendo oramai da qualche mese soprattutto sul termine container triestino e non solo, in generale sull'Adriatico e anche sul Tirreno, sul Mediterraneo. Io spero che sia una soluzione, qualcosa che si possa risolvere al più presto. Ne ero convinto succedesse prima perché comporta anche tutta una serie di problematiche, di extra costi in generale per il commercio internazionale, non solamente per quella della parte logistica. Enrico Samer, presidente della Samer Shipping, di recente nominato Cavaliere del Lavoro dal presidente Mattarella, è preoccupato per la situazione venutasi a creare lungo il canale di Suez da tempo, anche in seguito all'inasprirsi del conflitto palestinese-israeliano e che ha riportato i traffici in alcuni settori del porto di Trieste ai livelli del 2018. Il terminalista portuale è ovvio che nel caso del terminal contenitori, nel momento in cui invece che arrivare 10 navi ne arrivano 2, ne risente in maniera profonda. È come se noi dall'oggi al domani la Turchia dovesse diminuire la sua attività o esserci un problema, sui nostri terminali ro-ro del porto avremo sicuramente un importante calo nelle merci. Dopo uno può trovare soluzioni alternative, ma non lo trova nell'immediato. Il punto nodale del problema, ragiona Samer, è proprio questo, la mancanza di soluzioni alla portata. Ben inteso, Samer lo sottolinea, la Samer Shipping poco risente di tale situazione. Noi a livello di società non risentiamo meno perché lavoriamo a livello di terminalista portuale con la Turchia. A livello di casa di spedizioni internazionali fondamentalmente noi abbiamo fatto, non so, qualche mese fa una nave che dalla Cina andava in Marocco, in Messico, quindi se il container non arriva a Trieste o piuttosto sul Tirreno o piuttosto nell'Europa comporta delle difficoltà di carattere logistico, però alla fine la nostra attività prosegue. I lavori di restauro della libreria antiquaria Umberto Saba proseguono anche grazie ai contributi di privati. Una volta conclusi gli interventi, fatto salvo il vincolo in base al quale lo spazio dovrà rimanere una libreria antiquaria, i locali potrebbero far parte di un itinerario culturale ebraico cittadino. Forse persino per i frequentatori più assidui risulta oggi difficile riconoscere gli spazi interni della libreria antiquaria Umberto Saba di via San Nicolò. Da qualche tempo i locali sono infatti sottoposti ad un necessario restauro, le pareti risultano pertanto spoglie, prive dell'essenziale, ovvero dei libri, che sono stati provvisoriamente alloggiati altrove essendo sottoposti ad un vincolo che riguarda anche lo spazio interno della libreria. La libreria ha vari vincoli che impongono certe cose. La prima cosa è questo è studio d'autore, per cui questa ha una destinazione di uso, libreria antiquaria deve restare. Nell'ambito del studio d'autore e del vincolo, per esempio, è vincolata anche la carta da parati. La carta da parati, che risale agli inizi del Novecento come tutta quanta la casa, verrà restaurata. C'è una ditta specializzata di Gorizia che verrà, io voglio vedere come perché sono affascinato da queste cose, e restaurano tutta la carta, la puliscono, tolgono le muffe e la riattaccano dove è scollata, e la parte dove manca la carta da parati viene dipinta col colore del fondo, un po' come si fa con i quadri antichi. La comunità ebraica è proprietaria dello stabile di via San Nicolò. Della necessità di un intervento si era cominciato a ragionare parecchio tempo fa, prima della scomparsa di Mario Cerne, anima della libreria. La comunità ovviamente si è messa d'impegno per trovare quelle che potevano essere le soluzioni per un restauro. Dal punto di vista economico da subito si è capito che si tratta di un'opera particolarmente importante ed impegnativa, che non poteva essere sostenuta in esclusiva autonomia da parte della comunità. È iniziata una sorta di crowdfunding cui parecchie persone hanno preso parte, giacché la consapevolezza di dover tener viva quella che di fatto è un'istituzione culturale triestina subito si è manifestata, tanto che si può contribuire anche attraverso il 5 per 1000. Concluso il restauro, assieme alle eredi di Mario Cerne si ragionerà sul futuro della libreria, un futuro che la potrebbe vedere parte integrante di un percorso culturale ebraico cittadino. La libreria Saba è un punto un po' fondamentale forse in occasione di un giro turistico anche in città che può portare a conoscere meglio la comunità, quindi il suo museo, quindi la sinagoga, cioè un percorso ebraico. Dunque alle 21 di questa sera il concerto di Ultimo, siamo andati fra i fan del cantante arrivati da tutta Italia, ma non solo.
Comunque abbiamo fatto il gruppetto con altri, quindi siamo molto contenti, parliamo del più e del meno. Siamo qui da stamattina verso le 10 circa, fa caldissimo e quindi ci siamo organizzate come abbiamo potuto, quindi con una piccola tendina e cibo, acqua, però sono tutti gentilissimi, ci portano acqua e quindi va tutto benissimo, ecco. Allora, noi veniamo dalla Svizzera, Berna. Siamo qui precisamente dalle 7:20. Di quando? Di ieri sera. No, noi siamo qui dalle 3:30. Sì, però eravamo ancora in giro. Dalle 3:30. Abbiamo un po' d'ansia, però alla fine abbiamo ancora tanto tempo per avere ansia. Sì, uguale, idem. Vengo da Como e sono qua dalle 5:30 di ieri pomeriggio. E noi veniamo da Bergamo e siamo qua intorno verso le 8 della mattina. All'incirca dalle 8 del mattino, quindi un bel po' di ore. La pallamano Trieste è retrocessa in Silver, non arriva il miracolo a Cingoli in quella che era l'ultima spiaggia per i biancorossi. In gold rimane il Macagi, che vince anche gara 2, 34-28 e festeggia la salvezza. E dunque la fine dell'illusione giuliana di riaddrizzare in extremis una stagione costantemente in salita, collimata con un finale di campionato dove praticamente nulla è davvero funzionato. Ora, dopo 54 anni di storia, ci si deve interrogare anche sul futuro di questo sodalizio e su quali basi l'handball cittadino potrà proseguire nell'immediato futuro. La partita di ieri è finita con i marchigiani a festeggiare, con Trieste che mestamente saluta la A-Gold conquistata tramite wild card la scorsa estate. La scommessa di provare a tornare ai vertici della pallamano nazionale è ora definitivamente persa. Il nostro Bernardo Gulotta ha raccolto ieri a Opicina la segnalazione di una signora, una buca sul manto stradale a poca distanza dall'ingresso della sede distaccata di Esugi. Signora, siamo a Opicina, siamo in un pezzo di strada che come vediamo è decisamente ammalorato, lei ha anche problemi di mobilità, la sua richiesta è quella di intervenire in tempo. Esatto, e siamo oltretutto di fronte alla Sugi e di conseguenza con problematiche di disabilità. Ho telefonato, penso da 2 anni, prima hanno riempito con un po' di ghiaia. Poi naturalmente il problema, le macchine parcheggiando, facendo manovra, hanno ridotto il manto stradale in queste condizioni, non possiamo neanche oltretutto evitare il buco perché tra le macchine parcheggiate da una parte, le macchine parcheggiate dall'altra, siamo qua in continuazione che telefoniamo, ho mandato un'email, mi dicono che hanno messo in lista il lavoro per l'asfaltatura, però qui non si vede nessuno e il buco diventa sempre più grande. Non sappiamo più cosa fare. Oltretutto vi adoperate anche in maniera fai da te, no? Esatto, mio marito è venuto qua, ha cominciato con la scopa a buttare ghiaia. Altro non so cosa fare, siamo veramente disperati. E oltretutto con questo comune che noi abbiamo votato e siamo veramente delusi e questa è una strada comunale come tutte le altre strade, oltretutto anche davanti a un distretto sanitario che non credo che sia una cosa da buttare via, no? È tutto, ci vediamo questa sera alle ore 19:30, vi ricordo la notizia con la quale abbiamo aperto il nostro telegiornale, sono stati ritrovati i corpi delle 2 giovani scomparse a Premariacco in seguito alla piena del fiume Natisone. Anche il secondo corpo è stato rinvenuto ed è stato trasportato all'obitorio. E si cerca ancora il ragazzo che è il terzo giovane appunto scomparso. Buon pomeriggio, a più tardi.